Siete pronti a scoprire il segreto che può trasformare la vostra vita finanziaria e spirituale, portandovi a un nuovo livello di prosperità e abbondanza? In un mondo pieno di sfide e incertezze, c'è un potere supremo che trascende ogni limite, il potere della fede in un Dio amorevole e onnipotente. Quando ci connettiamo profondamente con il Creatore, apriamo la porta a una vita di prosperità, abbondanza e pace. In questa preghiera speciale non troverete solo parole, ma una chiave spirituale che può trasformare la vostra realtà, attirando a voi le benedizioni divine e la ricchezza che l'universo ha in serbo per coloro che hanno fiducia e credono. Permettete che questa preghiera diventi la base del vostro viaggio verso il successo, ispirando il vostro cuore a cercare il meglio che la vita ha da offrire. Mentre la recitate con fede e devozione, sentite la presenza di Dio che guida ogni vostro passo, illuminando il vostro cammino e rivelando le infinite possibilità che sono alla vostra portata. Per ottenere risultati immediati, scrivete nei commenti. Profetizzo, sono prospero e ho denaro, salute ed energia in abbondanza. Iniziamo! O Dio, di benedire la mia vita, quella della mia famiglia e di tutti coloro che confidano in Te. Aprimi le porte della prosperità, rendendo costante il flusso delle ricchezze divine nella mia vita. Dammi saggezza e comprensione affinché io possa prosperare in abbondanza e moltiplicare tutti i miei beni, diventando Signore del mio destino, secondo la Tua volontà e la Tua benedizione. Dio dell'impossibile, ti chiedo di proteggermi da ogni male e pericolo, di liberarmi da ogni angoscia, afflizione e penuria, rendendo i miei cammini sicuri, sereni e prosperi. Guariscimi da ogni infermità e da ogni debolezza, rendendo il mio corpo e la mia mente sani per superare ogni ostacolo, sfida e battaglia che mi si presenterà, affinché io possa crescere in grazia e conoscenza, esaudendo i desideri del mio cuore secondo la Tua divina volontà. Ti chiedo, o Dio, di mandare i Tuoi angeli a custodirmi e a guidarmi. Che i Tuoi angeli e arcangeli mi circondino con la loro presenza e con la Tua potenza, coprendomi con le loro alisante, sigillando i miei sentieri con il Tuo santo nome e la Tua parola. Ti chiedo di ungermi con il Tuo olio e il Tuo fuoco santo, potenziandomi con i Tuoi doni divini affinché possa raccogliere i Tuoi frutti, trasformandomi in uno strumento di prosperità per il Tuo onore e la Tua lode. O Dio potente e misericordioso, ti chiedo di benedire la mia vita, di aprirmi le porte della prosperità, di darmi la saggezza e la comprensione per sfruttare ogni opportunità che mi si presenta, rendendomi benedetto, ricco e prospero. Ti ringrazio, o Dio, per tutto ciò che hai fatto nella mia vita, per aver mandato il Tuo Spirito Santo a dimorare in me e a insegnarmi tutta la verità, per aver scritto il mio nome nel libro della vita e per avermi dato la speranza della gloria eterna. Lodate il Signore perché è buono, perché la Sua misericordia dura per sempre. Ho invocato il Signore nelle difficoltà, il Signore mi ha ascoltato e mi ha salvato. Il Signore è con me, non temerò, il Signore è con me tra coloro che mi aiutano, perciò vedrò realizzato il mio desiderio. Confido nel Signore, il Signore mi ha aiutato. Il Signore è la mia forza e il mio canto, è diventato la mia salvezza. O Dio di infinita bontà e potenza, creatore di tutte le ricchezze visibili e invisibili, invoco la Tua divina provvidenza nella mia vita. Che le Tue benedizioni scorrano su di me come un fiume impetuoso, portando via ogni limite e scarsità, aprendo le cateratte del cielo affinché la prosperità trabocchi in ogni aspetto della mia esistenza. Che i doni della saggezza e della lungimiranza mi siano concessi, permettendomi di vedere opportunità dove gli altri vedono difficoltà e di trasformare ogni sfida in una grande vittoria. Guida i miei passi sul sentiero della giustizia e della rettitudine, affinché ogni mia azione sia un seme piantato in un terreno fertile, che porti frutti di abbondanza, successo e crescita spirituale. O Dio, possano i Tuoi angeli di luce illuminare la mia mente e il mio cuore, dissipando ogni paura e dubbio, affinché io possa camminare con fiducia nella Tua promessa di ricchezza e realizzazione. Che la Tua grazia mi avvolga, rafforzando il mio spirito affinché non vacilli mai di fronte alle prove della vita. Rinnova in me, ogni giorno, una fede incrollabile nel Tuo amore e nelle Tue provvidenze. Signore, fa che le mie mani siano strumenti di benedizione, che tutto ciò che tocco possa prosperare e che la Tua bontà e la Tua misericordia si manifestino nel mondo attraverso di me. Che io possa essere un canale della Tua prosperità, portando sollievo e speranza a chi è nel bisogno e contribuendo alla costruzione di un mondo più giusto e soddisfacente. Che la pace che supera ogni comprensione di mori nella mia casa e che ogni membro della mia famiglia sia benedetto con salute, gioia e successo. Che l'amore, che è il dono più grande di tutti, regni nei nostri cuori, unendoci in armonia e rafforzando i nostri legami. O Signore, Tu che sei il Dio dell'impossibile, manifesta la Tua potenza nella mia vita in modi che superano la mia comprensione, sorprendendomi con la Tua generosità e gentilezza. Che io possa assistere, giorno dopo giorno, ai miracoli che solo Tu puoi compiere, riempiendo il mio cuore di gratitudine e di lode. E quando raggiungo la prosperità che chiedo, o Dio, fa che non dimentichi mai da dove vengono tutte le benedizioni. Che io possa essere sempre grato, ricordandomi di lodarti ed esaltarti, riconoscendo che tutto ciò che ho e tutto ciò che sono viene da Te, Signore del cielo e della terra. Infine, Ti chiedo, Signore, di concedermi uno spirito di discernimento per amministrare con saggezza e giustizia tutte le ricchezze e i doni che mi Hai affidato. Che la mia vita sia un riflesso della Tua luce e che la prosperità che mi hai concesso sia una testimonianza vivente del Tuo amore e della Tua potenza, affinché gli altri, vedendomi, possano glorificare il Tuo nome. Nel nome del Tuo amato Figlio, il nostro Salvatore, Gesù Cristo, ti prego, credendo di aver già ricevuto tutte le benedizioni e le disposizioni che ho chiesto. Che sia così, a Tuo onore e gloria. Amen. O Dio Altissimo, Creatore del cielo e della terra, io Ti lodo. Tu sei l'unico e il solo, e non c'è altro all'infuori di Te. Sei il Signore della vita e della morte, della luce e delle tenebre, della grazia e del giudizio. Tu sei il Dio dell'amore, della giustizia, della misericordia e della fedeltà. Tu sei il Dio che può fare tutto, che conosce tutto e che vede tutto. Ti chiedo, o Dio, di benedire la mia vita, quella della mia famiglia e di tutti coloro che confidano in Te. Aprimi le porte della prosperità, rendendo costante il flusso delle ricchezze divine nella mia vita. Dammi saggezza e comprensione affinché io possa prosperare in abbondanza e moltiplicare tutti i miei beni, diventando Signore del mio destino, secondo la Tua volontà e la Tua benedizione. Dio dell'impossibile, Ti chiedo di proteggermi da ogni male e pericolo, di liberarmi da ogni angoscia, afflizione e penuria, rendendo i miei cammini sicuri, sereni e prosperi. Guariscimi da ogni infermità e da ogni debolezza, rendendo il mio corpo e la mia mente sani per superare ogni ostacolo, sfida e battaglia che mi si presenterà, affinché io possa crescere in grazia e conoscenza, esaudendo i desideri del mio cuore secondo la Tua divina volontà. Ti chiedo, o Dio, di mandare i Tuoi angeli a custodirmi e a guidarmi. Che i Tuoi angeli e arcangeli mi circondino con la loro presenza e con la Tua potenza, coprendomi con le loro alissante, sigillando i miei sentieri con il Tuo santo nome e la Tua parola. Ti chiedo di ungermi con il Tuo olio e il Tuo fuoco santo, potenziandomi con i Tuoi doni divini affinché possa raccogliere i Tuoi frutti, trasformandomi in uno strumento di prosperità per il Tuo onore e la Tua lode. O Dio potente e misericordioso, ti chiedo di benedire la mia vita, di aprirmi le porte della prosperità, di darmi la saggezza e la comprensione per sfruttare ogni opportunità che mi si presenta, rendendomi benedetto, ricco e prospero. Ti ringrazio, O Dio, per tutto ciò che hai fatto nella mia vita, per aver mandato il Tuo Spirito Santo a dimorare in me e a insegnarmi tutta la verità, per aver scritto il mio nome nel Libro della Vita e per avermi dato la speranza della gloria eterna. Lodate il Signore perché è buono, perché la Sua misericordia dura per sempre. Ho invocato il Signore nelle difficoltà, il Signore mi ha ascoltato e mi ha salvato. Il Signore è con me, non temerò, il Signore è con me tra coloro che mi aiutano, perciò vedrò realizzato il mio desiderio. Confido nel Signore, il Signore mi ha aiutato. Il Signore è la mia forza e il mio canto, è diventato la mia salvezza. O Dio di infinita bontà e potenza, creatore di tutte le ricchezze visibili e invisibili, invoco la Tua Divina Provvidenza nella mia vita. Che le Tue benedizioni scorrano su di me come un fiume impetuoso, portando via ogni limite e scarsità, aprendo le cateratte del cielo affinché la prosperità trabocchi in ogni aspetto della mia esistenza. Che i doni della saggezza e della lungimiranza mi siano concessi, permettendomi di vedere opportunità dove gli altri vedono difficoltà e di trasformare ogni sfida in una grande vittoria. Guida i miei passi sul sentiero della giustizia e della rettitudine, affinché ogni mia azione sia un seme piantato in un terreno fertile, che porti frutti di abbondanza, successo e crescita spirituale. O Dio, possano i Tuoi angeli di luce illuminare la mia mente e il mio cuore, dissipando ogni paura e dubbio, affinché io possa camminare con fiducia nella Tua promessa di ricchezza e realizzazione. Che la Tua grazia mi avvolga, rafforzando il mio spirito affinché non vacilli mai di fronte alle prove della vita. Rinnova in me, ogni giorno, una fede incrollabile nel Tuo amore e nelle Tue provvidenze. Signore, fa che le mie mani siano strumenti di benedizione, che tutto ciò che tocco possa prosperare e che la Tua bontà e la Tua misericordia si manifestino nel mondo attraverso di me. Che io possa essere un canale della Tua prosperità, portando sollievo e speranza a chi è nel bisogno e contribuendo alla costruzione di un mondo più giusto e soddisfacente. Che la pace che supera ogni comprensione di mori nella mia casa e che ogni membro della mia famiglia sia benedetto con salute, gioia e successo. Che l'amore, che è il dono più grande di tutti, regni nei nostri cuori, unendoci in armonia e rafforzando i nostri legami. O Signore, Tu che sei il Dio dell'impossibile, manifesta la Tua potenza nella mia vita in modi che superano la mia comprensione, sorprendendomi con la Tua generosità e gentilezza. Che io possa assistere, giorno dopo giorno, ai miracoli che solo Tu puoi compiere, riempiendo il mio cuore di gratitudine e di lode. E quando raggiungo la prosperità che chiedo, O Dio, fa a che non dimentichi mai da dove vengono tutte le benedizioni. Che io possa essere sempre grato, ricordandomi di lodarti ed esaltarti, riconoscendo che tutto ciò che ho e tutto ciò che sono viene da Te, Signore del cielo e della terra. Infine, Ti chiedo, Signore, di concedermi uno spirito di discernimento per amministrare con saggezza e giustizia tutte le ricchezze e i doni che mi hai affidato. Che la mia vita sia un riflesso della Tua luce e che la prosperità che mi hai concesso sia una testimonianza vivente del Tuo amore e della Tua potenza, affinché gli altri, vedendomi, possano glorificare il Tuo nome. Nel nome del Tuo amato Figlio, il nostro Salvatore, Gesù Cristo, ti prego, credendo di aver già ricevuto tutte le benedizioni e le disposizioni che ho chiesto. Che sia così, a Tuo onore e gloria. Amen. O Dio Altissimo, Creatore del cielo e della terra, io Ti lodo. Tu sei l'unico e il solo, e non c'è altro all'infuori di Te. Sei il Signore della vita e della morte, della luce e delle tenebre, della grazia e del giudizio. Tu sei il Dio dell'amore, della giustizia, della misericordia e della fedeltà. Tu sei il Dio che può fare tutto, che conosce tutto e che vede tutto. Ti chiedo, o Dio, di benedire la mia vita, quella della mia famiglia e di tutti coloro che confidano in Te. Aprimi le porte della prosperità, rendendo costante il flusso delle ricchezze divine nella mia vita. Dammi saggezza e comprensione affinché io possa prosperare in abbondanza e moltiplicare tutti i miei beni, diventando Signore del mio destino, secondo la Tua volontà e la Tua benedizione. Dio dell'impossibile, ti chiedo di proteggermi da ogni male e pericolo, di liberarmi da ogni angoscia, afflizione e penuria, rendendo i miei cammini sicuri, sereni e prosperi. Guariscimi da ogni infermità e da ogni debolezza, rendendo il mio corpo e la mia mente sani per superare ogni ostacolo, sfida e battaglia che mi si presenterà, affinché io possa crescere in grazia e conoscenza, esaudendo i desideri del mio cuore secondo la Tua divina volontà. Ti chiedo, o Dio, di mandare i Tuoi angeli a custodirmi e a guidarmi. Che i Tuoi angeli e arcangeli mi circondino con la loro presenza e con la Tua potenza, coprendomi con le loro alissante, sigillando i miei sentieri con il Tuo santo nome e la Tua parola. Ti chiedo di ungermi con il Tuo olio e il Tuo fuoco santo, potenziandomi con i Tuoi doni divini affinché possa raccogliere i Tuoi frutti, trasformandomi in uno strumento di prosperità per il Tuo onore e la Tua lode. O Dio potente e misericordioso, ti chiedo di benedire la mia vita, di aprirmi le porte della prosperità, di darmi la saggezza e la comprensione per sfruttare ogni opportunità che mi si presenta, rendendomi benedetto, ricco e prospero. Ti ringrazio, o Dio, per tutto ciò che hai fatto nella mia vita, per aver mandato il Tuo Spirito Santo a dimorare in me e a insegnarmi tutta la verità, per aver scritto il mio nome nel libro della vita e per avermi dato la speranza della gloria eterna. Lodate il Signore perché è buono, perché la sua misericordia dura per sempre. Ho invocato il Signore nelle difficoltà, il Signore mi ha ascoltato e mi ha salvato. Il Signore è con me, non temerò, il Signore è con me tra coloro che mi aiutano, perciò vedrò realizzato il mio desiderio. Confido nel Signore, il Signore mi ha aiutato. Il Signore è la mia forza e il mio canto, è diventato la mia salvezza. O Dio di infinita bontà e potenza, creatore di tutte le ricchezze visibili e invisibili, invoco la Tua divina provvidenza nella mia vita. Che le Tue benedizioni scorrano su di me come un fiume impetuoso, portando via ogni limite e scarsità, aprendo le cateratte del cielo affinché la prosperità trabocchi in ogni aspetto della mia esistenza. Che i doni della saggezza e della lungimiranza mi siano concessi, permettendomi di essere e di vedere opportunità dove gli altri vedono difficoltà e di trasformare ogni sfida in una grande vittoria. Guida i miei passi sul sentiero della giustizia e della rettitudine, affinché ogni mia azione sia un seme piantato in un terreno fertile, che porti frutti di abbondanza, successo e crescita spirituale. O Dio, possano i Tuoi angeli di luce illuminare la mia mente e il mio cuore, dissipando ogni paura e dubbio, affinché io possa camminare con fiducia nella Tua promessa di ricchezza e realizzazione. Signore, che la Tua grazia mi avvolga, rafforzando il mio spirito affinché non vacilli mai di fronte alle prove della vita. Rinnova in me, ogni giorno, una fede incrollabile nel Tuo amore e nelle Tue provvidenze. Signore, fa che le mie mani siano strumenti di benedizione, che tutto ciò che tocco possa prosperare e che la Tua bontà e la Tua misericordia si manifestino nel mondo attraverso di me. Che io possa essere un canale della Tua prosperità, portando sollievo e speranza a chi è nel bisogno e contribuendo alla costruzione di un mondo più giusto e soddisfacente. Che la pace che supera ogni comprensione di mori nella mia casa e che ogni membro della mia famiglia sia benedetto con salute, gioia e successo. Che l'amore, che è il dono più grande di tutti, regni nei nostri cuori, unendoci in armonia e rafforzando i nostri legami. O Signore, Tu che sei il Dio dell'impossibile, manifesta la Tua potenza nella mia vita in modi che superano la mia comprensione, sorprendendomi con la Tua generosità e gentilezza. Che io possa assistere, giorno dopo giorno, ai miracoli che solo Tu puoi compiere, riempiendo il mio cuore di gratitudine e di lode. E quando raggiungo la prosperità che chiedo, o Dio, fa che non dimentichi mai da dove vengono tutte le benedizioni. Che io possa essere sempre grato, ricordandomi di lodarti ed esaltarti, riconoscendo che tutto ciò che ho e tutto ciò che sono viene da Te, Signore del cielo e della terra. Infine, Ti chiedo, Signore, di concedermi uno spirito di discernimento per amministrare con saggezza e giustizia tutte le ricchezze e i doni che mi hai affidato. Che la mia vita sia un riflesso della Tua luce e che la prosperità che mi hai concesso sia una testimonianza vivente del Tuo amore e della Tua potenza, affinché gli altri, vedendomi, possano glorificare il Tuo nome. Nel nome del Tuo amato Figlio, il nostro Salvatore, Gesù Cristo, ti prego, credendo di aver già ricevuto tutte le benedizioni e le disposizioni che ho chiesto. Che sia così, a Tuo onore e gloria. Amen. O Dio Altissimo, Creatore del cielo e della terra, io Ti lodo. Tu sei l'unico e il solo, e non c'è altro all'infuori di Te. Sei il Signore della vita e della morte, della luce e delle tenebre, della grazia e del giudizio. Tu sei il Dio dell'amore, della giustizia, della misericordia e della fedeltà. Tu sei il Dio che può fare tutto, che conosce tutto e che vede tutto. Ti chiedo, O Dio, di benedire la mia vita, quella della mia famiglia e di tutti coloro che confidano in Te. Aprimi le porte della prosperità, rendendo costante il flusso delle ricchezze divine nella mia vita. Dammi saggezza e comprensione affinché io possa prosperare in abbondanza e moltiplicare tutti i miei beni, diventando Signore del mio destino, secondo la Tua volontà e la Tua benedizione. Dio dell'impossibile, ti chiedo di proteggermi da ogni male e pericolo, di liberarmi da ogni angoscia, afflizione e penuria, rendendo i miei cammini sicuri, sereni e prosperi. Guariscimi da ogni infermità e da ogni debolezza, rendendo il mio corpo e la mia mente sani per superare ogni ostacolo, sfida e battaglia che mi si presenterà, affinché io possa crescere in grazia e conoscenza, esaudendo i desideri del mio cuore secondo la Tua divina volontà. Ti chiedo, o Dio, di mandare i Tuoi angeli a custodirmi e a guidarmi. Che i Tuoi angeli e arcangeli mi circondino con la loro presenza e con la Tua potenza, coprendomi con le loro alissante, sigillando i miei sentieri con il Tuo santo nome e la Tua parola. Ti chiedo di ungermi con il Tuo olio e il Tuo fuoco santo, potenziandomi con i Tuoi doni divini affinché possa raccogliere i Tuoi frutti, trasformandomi in uno strumento di prosperità per il Tuo onore e la Tua lode. O Dio potente e misericordioso, ti chiedo di benedire la mia vita, di aprirmi le porte della prosperità, di darmi la saggezza e la comprensione per sfruttare ogni opportunità che mi si presenta, rendendomi benedetto, ricco e prospero. Ti ringrazio, o Dio, per tutto ciò che hai fatto nella mia vita, per aver mandato il Tuo Spirito Santo a dimorare in me e a insegnarmi tutta la verità, per aver scritto il mio nome nel libro della vita e per avermi dato la speranza della gloria eterna. Lodate il Signore perché è buono, perché la Sua misericordia dura per sempre. Ho invocato il Signore nelle difficoltà, il Signore mi ha ascoltato e mi ha salvato. Il Signore è con me, non temerò, il Signore è con me tra coloro che mi aiutano, perciò vedrò realizzato il mio desiderio. Confido nel Signore, il Signore mi ha aiutato. Il Signore è la mia forza e il mio canto, è diventato la mia salvezza. O Dio di infinita bontà e potenza, creatore di tutte le ricchezze visibili e invisibili, invoco la Tua divina provvidenza nella mia vita. Che le Tue benedizioni scorrano su di me come un fiume impetuoso, portando via ogni limite e scarsità, aprendo le cateratte del cielo affinché la prosperità trabocchi in ogni aspetto della mia esistenza. Che i doni della saggezza e della lungimiranza mi siano concessi, permettendomi di vedere opportunità dove gli altri vedono difficoltà e di trasformare ogni sfida in una grande vittoria. Guida i miei passi sul sentiero della giustizia e della rettitudine, affinché ogni mia azione sia un seme piantato in un terreno fertile, che porti frutti di abbondanza, successo e crescita spirituale. O Dio, possano i Tuoi angeli di luce illuminare la mia mente e il mio cuore, dissipando ogni paura e dubbio, affinché io possa camminare con fiducia nella Tua promessa di ricchezza e realizzazione. Che la Tua grazia mi avvolga, rafforzando il mio spirito affinché non vacilli mai di fronte alle prove della vita. Rinnova in me, ogni giorno, una fede incrollabile nel Tuo amore e nelle Tue provvidenze. Signore, fa che le mie mani siano strumenti di benedizione, che tutto ciò che tocco possa prosperare e che la Tua bontà e la Tua misericordia si manifestino nel mondo attraverso di me. Che io possa essere un canale della Tua prosperità, portando sollievo e speranza a chi è nel bisogno e contribuendo alla costruzione di un mondo più giusto e soddisfacente. Che la pace che supera ogni comprensione di mori nella mia casa e che ogni membro della mia famiglia sia benedetto con salute, gioia e successo. Che l'amore, che è il dono più grande di tutti, regni nei nostri cuori, unendoci in armonia e rafforzando i nostri legami. O Signore, Tu che sei il Dio dell'impossibile, manifesta la Tua potenza nella mia vita in modi che superano la mia comprensione, sorprendendomi con la Tua generosità e gentilezza. Che io possa assistere, giorno dopo giorno, ai miracoli che solo Tu puoi compiere, riempiendo il mio cuore di gratitudine e di lode. E quando raggiungo la prosperità che chiedo, o Dio, fa a che non dimentichi mai da dove vengono tutte le benedizioni. Che io possa essere sempre grato, ricordandomi di lodarti ed esaltarti, riconoscendo che tutto ciò che ho e tutto ciò che sono viene da Te, Signore del cielo e della terra. Infine, Ti chiedo, Signore, di concedermi uno spirito di discernimento per amministrare con saggezza e giustizia tutte le ricchezze e i doni che mi hai affidato. Che la mia vita sia un riflesso della Tua luce e che la prosperità che mi hai concesso sia una testimonianza vivente del Tuo amore e della Tua potenza, affinché gli altri, vedendomi, possano glorificare il Tuo nome. Nel nome del Tuo amato Figlio, il nostro Salvatore, Gesù Cristo, ti prego, credendo di aver già ricevuto tutte le benedizioni e le disposizioni che ho chiesto. Che sia così, a Tuo onore e gloria. Amen. O Dio Altissimo, Creatore del cielo e della terra, io Ti lodo. Tu sei l'unico e il solo, e non c'è altro all'infuori di Te. Sei il Signore della vita e della morte, della luce e delle tenebre, della grazia e del giudizio. Tu sei il Dio dell'amore, della giustizia, della misericordia e della fedeltà. Tu sei il Dio che può fare tutto, che conosce tutto e che vede tutto. Ti chiedo, o Dio, di benedire la mia vita, quella della mia famiglia e di tutti coloro che confidano in Te. Aprimi le porte della prosperità, rendendo costante il flusso delle ricchezze divine nella mia vita. Dammi saggezza e comprensione affinché io possa prosperare in abbondanza e moltiplicare tutti i miei beni, diventando Signore del mio destino, secondo la Tua volontà e la Tua benedizione. Dio dell'impossibile, ti chiedo di proteggermi da ogni male e pericolo, di liberarmi da ogni angoscia, afflizione e penuria, rendendo i miei cammini sicuri, sereni e prosperi. Guariscimi da ogni infermità e da ogni debolezza, rendendo il mio corpo e la mia mente sani per superare ogni ostacolo, sfida e battaglia che mi si presenterà, affinché io possa crescere in grazia e conoscenza, esaudendo i desideri del mio cuore secondo la Tua divina volontà. Ti chiedo, o Dio, di mandare i Tuoi angeli a custodirmi e a guidarmi. Che i Tuoi angeli e arcangeli mi circondino con la loro presenza e con la Tua potenza, coprendomi con le loro alissante, sigillando i miei sentieri con il Tuo santo nome e la Tua parola. Ti chiedo di un germi con il Tuo olio e il Tuo fuoco santo, potenziandomi con i Tuoi doni divini affinché possa raccogliere i Tuoi frutti, trasformandomi in uno strumento di prosperità per il Tuo onore e la Tua lode. O Dio potente e misericordioso, ti chiedo di benedire la mia vita, di aprirmi le porte della prosperità, di darmi la saggezza e la comprensione per sfruttare ogni opportunità che mi si presenta, rendendomi benedetto, ricco e prospero. Ti ringrazio, o Dio, per tutto ciò che hai fatto nella mia vita, per aver mandato il Tuo Spirito santo a dimorare in me e a insegnarmi tutta la verità, per aver scritto il mio nome nel libro della vita e per avermi dato la speranza della gloria eterna. Lodate il Signore perché è buono, perché la Sua misericordia dura per sempre. Ho invocato il Signore nelle difficoltà, il Signore mi ha ascoltato e mi ha salvato. Il Signore è con me, non temerò, il Signore è con me tra coloro che mi aiutano, perciò vedrò realizzato il mio desiderio. Confido nel Signore, il Signore mi ha aiutato. Il Signore è la mia forza e il mio canto, è diventato la mia salvezza. O Dio di infinita bontà e potenza, creatore di tutte le ricchezze visibili e invisibili, invoco la Tua divina provvidenza nella mia vita. Che le Tue benedizioni scorrano su di me come un fiume impetuoso, portando via ogni limite e scarsità, aprendo le cateratte del cielo affinché la prosperità trabocchi in ogni aspetto della mia esistenza. Che i doni della saggezza e della lungimiranza mi siano concessi, permettendomi di vedere opportunità dove gli altri vedono difficoltà e di trasformare ogni sfida in una grande vittoria. Guida i miei passi sul sentiero della giustizia e della rettitudine, affinché ogni mia azione sia un seme piantato in un terreno fertile, che porti frutti di abbondanza, successo e crescita spirituale. O Dio, possano i Tuoi angeli di luce illuminare la mia mente e il mio cuore, dissipando ogni paura e dubbio, affinché io possa camminare con fiducia nella Tua promessa di ricchezza e realizzazione. Che la Tua grazia mi avvolga, rafforzando il mio spirito affinché non vacilli mai di fronte alle prove della vita. Rinnova in me, ogni giorno, una fede incrollabile nel Tuo amore e nelle Tue provvidenze. Signore, fa che le mie mani siano strumenti di benedizione, che tutto ciò che tocco possa prosperare e che la Tua bontà e la Tua misericordia si manifestino nel mondo attraverso di me. Che io possa essere un canale della Tua prosperità, portando sollievo e speranza a chi è nel bisogno e contribuendo alla costruzione di un mondo più giusto e soddisfacente. Che la pace che supera ogni comprensione di mori nella mia casa e che ogni membro della mia famiglia sia benedetto con salute, gioia e successo. Che l'amore, che è il dono più grande di tutti, regni nei nostri cuori, unendoci in armonia e rafforzando i nostri legami. O Signore, Tu che sei il Dio dell'impossibile, manifesta la Tua potenza nella mia vita in modi che superano la mia comprensione, sorprendendomi con la Tua generosità e gentilezza. Che io possa assistere, giorno dopo giorno, ai miracoli che solo Tu puoi compiere, riempiendo il mio cuore di gratitudine e di lode. E quando raggiungo la prosperità che chiedo, o Dio, fa a che non dimentichi mai da dove vengono tutte le benedizioni. Che io possa essere sempre grato, ricordandomi di lodarti ed esaltarti, riconoscendo che tutto ciò che ho e tutto ciò che sono viene da Te, Signore del cielo e della terra. Infine, Ti chiedo, Signore, di concedermi uno spirito di discernimento per amministrare con saggezza e giustizia tutte le ricchezze e i doni che mi hai affidato. Che la mia vita sia un riflesso della Tua luce e che la prosperità che mi hai concesso sia una testimonianza vivente del Tuo amore e della Tua potenza, affinché gli altri, vedendomi, possano glorificare il Tuo nome. Nel nome del Tuo amato Figlio, il nostro Salvatore, Gesù Cristo, ti prego, credendo di aver già ricevuto tutte le benedizioni e le disposizioni che ho chiesto. Che sia così, a Tuo onore e gloria. Amen. O Dio Altissimo, Creatore del cielo e della terra, io Ti lodo. Tu sei l'unico e il solo, e non c'è altro all'infuori di Te. Sei il Signore della vita e della morte, della luce e delle tenebre, della grazia e del giudizio. Tu sei il Dio dell'amore, della giustizia, della misericordia e della fedeltà. Tu sei il Dio che può fare tutto, che conosce tutto e che vede tutto. Ti chiedo, o Dio, di benedire la mia vita, quella della mia famiglia e di tutti coloro che confidano in Te. Aprimi le porte della prosperità, rendendo costante il flusso delle ricchezze divine nella mia vita. Dammi saggezza e comprensione affinché io possa prosperare in abbondanza e moltiplicare tutti i miei beni, diventando Signore del mio destino, secondo la Tua volontà e la Tua benedizione. Dio dell'impossibile, ti chiedo di proteggermi da ogni male e pericolo, di liberarmi da ogni angoscia, afflizione e penuria, rendendo i miei cammini sicuri, sereni e prosperi. Guariscimi da ogni infermità e da ogni debolezza, rendendo il mio corpo e la mia mente sani per superare ogni ostacolo, sfida e battaglia che mi si presenterà, affinché io possa crescere in grazia e conoscenza, esaudendo i desideri del mio cuore secondo la Tua divina volontà. Ti chiedo, o Dio, di mandare i Tuoi angeli a custodirmi e a guidarmi. Che i Tuoi angeli e arcangeli mi circondino con la loro presenza e con la Tua potenza, coprendomi con le loro alissante, sigillando i miei sentieri con il Tuo santo nome e la Tua parola. Ti chiedo di un germi con il Tuo olio e il Tuo fuoco santo, potenziandomi con i Tuoi doni divini affinché possa raccogliere i Tuoi frutti, trasformandomi in uno strumento di prosperità per il Tuo onore e la Tua lode. O Dio potente e misericordioso, Ti chiedo di benedire la mia vita, di aprirmi le porte della prosperità, di darmi la saggezza e la comprensione per sfruttare ogni opportunità che mi si presenta, rendendomi benedetto, ricco e prospero. Ti ringrazio, o Dio, per tutto ciò che hai fatto nella mia vita, per aver mandato il Tuo Spirito santo a dimorare in me e a insegnarmi tutta la verità, per aver scritto il mio nome nel libro della vita e per avermi dato la speranza della gloria eterna. Lodate il Signore perché è buono, perché la Sua misericordia dura per sempre. Ho invocato il Signore nelle difficoltà, il Signore mi ha ascoltato e mi ha salvato. Il Signore è con me, non temerò, il Signore è con me tra coloro che mi aiutano, perciò vedrò realizzato il mio desiderio. Confido nel Signore, il Signore mi ha aiutato. Il Signore è la mia forza e il mio canto, è diventato la mia salvezza. O Dio di infinita bontà e potenza, Creatore di tutte le ricchezze visibili e invisibili, invoco la Tua divina provvidenza nella mia vita. Che le Tue benedizioni scorrano su di me come un fiume impetuoso, portando via ogni limite e scarsità, aprendo le cateratte del cielo finché la prosperità trabocchi in ogni aspetto della mia esistenza. Che i doni della saggezza e della lungimiranza mi siano concessi, permettendomi di vedere opportunità dove gli altri vedono difficoltà e di trasformare ogni sfida in una grande vittoria. Guida i miei passi sul sentiero della giustizia e della rettitudine, affinché ogni mia azione sia un seme piantato in un terreno fertile, che porti frutti di abbondanza, successo e crescita spirituale. O Dio, possano i Tuoi angeli di luce illuminare la mia mente e il mio cuore, dissipando ogni paura e dubbio, affinché io possa camminare con fiducia nella Tua promessa di ricchezza e realizzazione. Che la Tua grazia mi avvolga, rafforzando il mio spirito affinché non vacilli mai di fronte alle prove della vita. Rinnova in me, ogni giorno, una fede incrollabile nel Tuo amore e nelle Tue provvidenze. Signore, fa' che le mie mani siano strumenti di benedizione, che tutto ciò che tocco possa prosperare e che la Tua bontà e la Tua misericordia si manifestino nel mondo attraverso di me. Che io possa essere un canale della Tua prosperità, portando sollievo e speranza a chi è nel bisogno e contribuendo alla costruzione di un mondo più giusto e soddisfacente. Che la pace che supera ogni comprensione di mori nella mia casa e che ogni membro della mia famiglia sia benedetto con salute, gioia e successo. Che l'amore, che è il dono più grande di tutti, regni nei nostri cuori, unendoci in armonia e rafforzando i nostri legami. O Signore, Tu che sei il Dio dell'impossibile, manifesta la Tua potenza nella mia vita in modi che superano la mia comprensione, sorprendendomi con la Tua generosità e gentilezza. Che io possa assistere, giorno dopo giorno, ai miracoli che solo Tu puoi compiere, riempiendo il mio cuore di gratitudine e di lode. E quando raggiungo la prosperità che chiedo, o Dio, fa a che non dimentichi mai da dove vengono tutte le benedizioni. Che io possa essere sempre grato, ricordandomi di lodarti ed esaltarti, riconoscendo che tutto ciò che ho e tutto ciò che sono viene da Te, Signore del cielo e della terra. Infine, Ti chiedo, Signore, di concedermi uno spirito di discernimento per amministrare con saggezza e giustizia tutte le ricchezze e i doni che mi hai affidato. Che la mia vita sia un riflesso della Tua luce e che la prosperità che mi hai concesso sia una testimonianza vivente del Tuo amore e della Tua potenza, affinché gli altri, vedendomi, possano glorificare il Tuo nome. Nel nome del Tuo amato Figlio, il nostro Salvatore, Gesù Cristo, ti prego, credendo di aver già ricevuto tutte le benedizioni e le disposizioni che ho chiesto. Che sia così, a Tuo onore e gloria. Amen. Che questa preghiera sia il punto di partenza di una nuova era nella vostra vita, in cui prosperità, salute e felicità camminino al vostro fianco ogni giorno. Ricordate che il potere di trasformare la vostra realtà è nelle vostre mani, guidate da una fede incrollabile in un Dio che vuole il meglio per voi. Ogni volta che ripetete queste parole, sentitevi certi che l'universo sta cospirando a vostro favore e che le porte dell'abbondanza si stanno aprendo per voi. Credete di meritare tutte le benedizioni che arriveranno. Andate avanti con fiducia, perché la strada verso la ricchezza è una vita appagante e già tracciata. Ora non dovete fare altro che camminare con determinazione e gratitudine, sapendo che il meglio deve ancora venire. Che la pace e la prosperità vi accompagnino sempre. Amen. Se potete condividere con altri questa preghiera che cambia la vita, fatelo. Gratitudine a tutti. Un bacio di luce. Un bacio di luce.